Principe Danilo Tucci e il Presidente del Consiglio Enrico Brignano vi auguro un Buon Natale con Poveri Marichissimi la mia Fistor Lady vuol dire qualcosa beh volevo fare tanti auguri di Natale con la fila strocca tra un pandore e due cantucci, Buon Natale Dallitucci a un buone mese e noi siamo Poveri Marichissimi, ci piace cantare noi siamo Poveri Marichissimi, ci piace ballare noi siamo Poveri Marichissimi, ci piace ballare e cantare con gli amici, una passeggiata amici e andare a dormire ogni notte ogni notte con gli amici Buon Natale Dallitucci Buon Natale Dallitucci Buon Natale Dallitucci le gie di Prodo Brizio nei cinema i migliori